Michele Termini sarà il candidato a sindaco per Fratelli d'Italia ed MPA a Campobello di Licata. Termini, come nasce questa candidatura e adesso come saranno i giorni a venire in vista di una campagna elettorale che sarà certamente anche molto serrata? Nasce con l'MPA e con Fratelli d'Italia. Precedentemente, 2 anni fa, ci eravamo insieme nelle scorse competizioni. A seguito della vittoria del ricorso abbiamo ribadito la nostra alleanza e l'abbiamo allargata al Movimento per le Autonomie, che ha accettato con entusiasmo questa candidatura unitaria, e quindi nei prossimi giorni 3 forze del centrodestra molto presenti sul territorio si impegneranno a completare il programma e a rendere noto a tutti i cittadini il programma che vorranno portare avanti per questa città, partendo dal presupposto che 2 anni fa già questa compagine politica è stata la più votata tra i cittadini di Campobello di Licata. Quindi, Termini, lei si attende comunque una risposta importante? Sì, sì, certamente, si aspetta una risposta importante perché noi abbiamo oggi dal progetto base allargato ancora di più al Movimento per le Autonomie, che è molto presente su questo territorio, e quindi Fratelli d'Italia, Corri Campobello e Movimento per l'Autonomia oggi autorevolmente si candidano a amministrare Campobello, perché con una proposta politica di centrodestra vicino a quelli che sono i valori del centrodestra. Termine, quali sono le emergenze di Campobello di Licata sulle quali si baserà la sua campagna elettorale? In primis, in primis creare progetti, perché il Comune di Campobello di Licata è da 12 anni che non presenta un progetto né a livello provinciale, né a livello regionale, né a livello europeo. Abbiamo perso tutti i fondi del PNRR e quindi la nostra scommessa sarà subito dall'indomani delle elezioni capire quali sono le finestre aperte sul PNRR e cercare di presentare i progetti, perché saremo forse l'unico comune d'Italia che non ha presentato neanche un progetto sul PNRR. Poi il problema rifiuti, perché a Campobello di Licata abbiamo la tara più alta d'Italia, un comune di neanche 10.000 abitanti, e abbiamo oltre 3 milioni di tari, e quindi che solitamente questi importi si hanno comuni di 12, di 15.000 abitanti, non di 9.000 abitanti, e quindi dobbiamo capire dove sono le criticità e cercare di risolvere. E terza cosa, attenzione a quelle che sono le viabilità. A Campobello ormai non è più un paese, abbiamo soltanto delle regge tracciere, perché ogni 100 metri c'è un buco, uno scappo, pur essendo che ci sono i soldi non sono stati mai spesi, perché per incompetenza da parte della politica di sinistra nell'individuazione di soggetti come responsabili dell'ufficio tecnico non sono stati neanche in grado di spendere soldi. Quindi al danno la beffa, non solo non siamo riusciti a presentare progetti, ma anche con le risorse proprie non siamo neanche capaci di spendere.